Pioggia e temporali in pianura, neve fino a 1 metro, con conseguente forte rischio di valanghe in montagna. Un Natale da chiudersi in casa per le famiglie venete, che potrebbero gradire, se questo significherà evitare di tirare fuori galosce e moon boot e magari starsene al caldo davanti al caminetto. L'aspetto meno romantico, invece, lo desta la Protezione Civile regionale, che da ieri ha diffuso un serio allerta meteo. La pioggia potrebbe rivelarsi insidiosa nel Vicentino, con rovesci a forte intensità soprattutto la sera del 25. Torrenti d'acqua dal cielo che potrebbero superare i 100 millimetri nell'arco della sola nottata. L'allarme nella zona di Vicenza è alto, ma la pioggia desta attenzione nelle diverse aree dei grandi fiumi che ci sono in regione. In particolare vi è allarme di Protezione Civile nel Basso Piave, Sile e bacino Scolante in Laguna, preallarme nella parte centrale, alta e orientale della regione, l'attenzione nelle altre aree. E questo a quote basse, alzandosi un po' il pericolo prende il nome di neve. Ne cadrà fino ad 1 metro per la gioia degli sciatori, sì, ma solo nei prossimi giorni, perché fino alla sera di Santo Stefano le condizioni saranno proibitive. E già da domani attenzione, perché un'altra insidia grava sulla montagna, quella delle valanghe. Si conferma l'elevata criticità valanghe a partire dal giorno 25 dicembre, prosegue per il giorno 26 e fino al variare delle condizioni atmosferiche del manto nevoso. E sarà un Santo Stefano con l'acqua alta a Venezia per le ore 6 del 26 dicembre. Il centro Previsioni Maree prevede una punta massima di 120 cm, che significa acqua alta, in gran parte della città. Una previsione che è stata aggiornata rispetto a quella più mite che era stata stilata nei giorni scorsi. Gli stivali di gomma saranno proprio obbligatori. Basti pensare che perfino alle 18:25, sempre di Santo Stefano, è prevista una massima di marea ancora di 100 cm. Per Natale invece la marea dovrebbe essere nella norma, ma in quelle stesse ore l'acqua, invece di salire dal basso, scenderà dall'alto.